Musica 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 Buongiorno Entra, entra pure Ma se hai iniziato soccorane Non toccare niente Fuori per favore Qui dentro ho dei tessuti delicatissimi Mi sembri una persona di buon gusto Torna a trovarmi quando sarai in i palazzi Musica Ma se fai sanno Ma che Ma che La Si Es La Sì, sì, sì. Trevenne. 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 una tentacola velenosa una tentacola Grazie. Entra, entra! Allora, dove ero rimasto? Oh sì! Allora, dove ero rimasto? Allora, dove ero rimasto? Allora, dove ero rimasto? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ah, è sempre un piacere vedere un viso familiare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Fammi sapere se posso fare altro per aiutarti. Grazie a tutti. Hi. Grazie a tutti. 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 Vediamo? Qualcosa non va? Bella domanda. Sono certa di aver visto un gramo. È un presagio di morte. Sono in pericolo. Ma pensavo, se non può vedermi, allora sarò il sicuro, no? Ho solo bisogno di una pozione dell'indisibilità, tutto qui. Si dà il caso che io abbia quello che cerca Ecco qua Tuttavia non so se le sarà d'aiuto Faccia attenzione, va bene? Oh, sei uno zuccherino Mi assicurerò di non correre rissi Lo stesso vale per te Non devo più tenere il gramo Ed è grazie a te, giovane Accetta questo dono come ringraziamento per la tua gentilezza Ti prego, insisto Prima ti uccido, poi ti fruggo le tassi Ai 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 E fiamme, te consumeranno Ingenius E il carico è completato Le minorete Non perdite troppo, eh Andiamo, così si copre di reddito Comprendo Prostando Quelli di questo innozione Prostando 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 Grazie a tutti.